Va ora in onda Pesca dalla Rete, interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, ovvero le voci fiere di una nuova prospettiva. Buongiorno, buona radio, bentornati all'altra puntata di Pesca dalla Rete. Io sono Luisella Pescatori, detta per voi e solo per voi la pesca, voce e sorrisi di Radio Libertà. Allora, mettetevi comodi perché oggi è una puntata particolare. Allora, abbiamo qui un ospite interessantissima. Lei si chiama Francesca Russo e noi la salutiamo con un ben arrivata tra noi. Grazie. Ha fatto già cose pazzesche all'interno dello studio e comunque adesso vi racconteremo tutto con calma cosa fa, ma bando alle ciance. Allora, mi raccomando, il nostro numero di telefono è 0292947222 per parlare con noi due, ma soprattutto con lei. E mi raccomando, seguiteci perché poi con Francesca faremo anche un gioco che non è proprio un gioco, ma potremo anche, se volete, consultare, interrogare, giocare, interagire con le carte, con dei messaggi che arrivano dall'universo tramite le carte oracolari. Ma mi raccomando, signor Walter è all'ascolto? Signora Adriana, ci ricordiamo anche di lei. Mi raccomando, seguiteci tutti e lasciateci i vostri feedback sui nostri social, su LinkedIn, su YouTube, su Facebook, su tutti i touch point dai quali potete seguirci o anche sui nostri canali social personali. Allora, devo salutare e ringraziare alla parte tecnica la nostra Sveva Cuoricini che ci segue e ci conduce. Ci parlerà oggi di segreti consigli del lavoro autonomo declinato al femminile Francesca Russo, che ci racconterà quali sono i suoi ingredienti della sua ricetta di donna e di freelance. Cita apposta la canzone Ricetta di donna interpretata da Ornella Vanoni che sentite sempre nella nostra sigla, perché attraverso scelte linguistiche puntuali e raffinate sottolinea con ironia alcuni stereotipi sulle donne. Ricetta di donna del 1980 scritta dalla Vanoni stessa con Amerigo Paolo Cassella, Sergio Berdotti, Toto Savio, Michele Zarrillo. E facciamo partire questa nuova puntata di Pesca dalla Rete. Partiamo subito con le domande. Nome, Francesca cognome, Russo, città, Gorgonzola. professione. Sono trainer spirituale e operatrice olistica. Ok, Di voi avete scelte capito? tecniche. Io ve lo faccio spiegare. Che cosa fai col tuo lavoro? Come trainer supporto le persone a realizzare il loro potenziale in gruppo, con esercizi, con onteria. È un processo, proprio un processo di apprendimento, mentre come operatrice olistica supporto le persone a trovare la loro serenità interiore Oh, che meraviglia. con appunto con le energie e lavorando sul corpo. Lei ha portato un po' di oggetti, particolari, interessanti, poi dopo ci facciamo raccontare tutto, che vedo della salvia, vedo delle pietre, vedo delle cose molto interessanti e insomma chissà quanti segreti ci racconterà oggi. Benissimo, allora, cosa invece non fai col tuo lavoro? Come trainer non sono un insegnante, un professore, Mh-mh. ma entro più in cerchio, in contatto, in condivisione con le persone e come operatrice olistica non sono né un medico né uno psicologo, supporto la persona. Oh, che meraviglia. Da quanti anni sei in rete al femminile? Da 1 anno e mezzo, Come mai sei in rete al femminile? per ricercare un po' il gruppo, la sorellanza, alla fine l'unione fa la forza, quindi in questo mondo di single imprenditrici trovare affetto, contatto è quello che aiuta a superare le avversità ed andare avanti. È vero, è vero. E qual è il potere delle donne nel mondo del lavoro? Il loro potere è proprio questa sensibilità e dolcezza che viene, ehm, affiancata un po' all'azione, che viene poi in un mondo dove siamo adesso, che è proprio tutto legato molto alla forza, all'azione, al maschile. È vero. Senti, cosa volevi fare da bambina? Da bambina in realtà volevo fare la musicista, suonavo violoncello, ho Wow, fatto un bel po' di anni, ho fatto bellissimo. tutta la teoria di solfeggio, la licenza di teoria di solfeggio, chitarra, ho fatto insomma ero arrivata un po' in realtà a un quinto anno di conservatorio
e poi dopo, insomma, con le scuole ho interrotto. Mi piace sempre la musica, le vibrazioni, le energie, ma al momento non sto suonando niente. Senti, tu che lavori con tanti oggetti interessanti e magici, qual è il portafortuna che tieni sulla scrivania? In realtà sono più delle frasi, perché Wow! sono delle cose che posso un po' portare. Lavoro comunque, uno degli strumenti che utilizzo lavora proprio sulle convinzioni limitanti, si chiama Theta Healing, quindi lavora proprio sulle frasi che noi ci raccontiamo e ci diciamo Ah, e che ci mostrano un po' la realtà. Quindi in base a quello che ci raccontiamo è quello che poi attiriamo, è quello che vediamo. Quindi queste frasi sono proprio "Io scelgo la gioia" o "Il viaggio è vita", che poi dopo un'altra cosa che mi caratterizza molto il viaggio, proprio come viaggio della vita, come viaggio esperienziale. Quindi sono, frasi motivazionali. hai parlato di Theta Healing, vuoi raccontare proprio brevemente, chiaro, ai nostri radioascoltatori che cos'è il Theta Healing? Il Theta Healing è una pratica che va a lavorare con appunto in delle onde theta, che sono le onde rigenerative che abbiamo prima della fase del sonno e che hanno i bambini da 0 a 6 anni, che sono, appunto altamente rigenerative. Quindi da questo spazio io guido la persona tramite radiografie energetiche, tramite intuito a, comprendere quali sono queste frasi, queste parole a livello inconscio anche, che la persona si racconta e andarle a sciogliere per poter stare appunto meglio e vedere un po' le cose intorno a noi che si cambiano, che possa essere a livello fisico, che può essere a livello lavorativo o qualsiasi ambito un po'. Mi raccomando 0292947222, non perdetevi questa occasione di parlare con la nostra Francesca e farle anche domande curiose. Sarete curiosi? Volete sapere qualche cosa in particolare del suo lavoro, delle energie? Poi veramente vi faccio anche giocare con le carte, ma prendiamole subito queste fai vedere questo fantastico mazzo di carte oracolari. Okay, Detto guardate così che sembra mi meraviglie. sento una venditrice. No, no. Comunque questo è il mazzo. Cioè, vagamente assomigliano un po' alle figure di Dixit, se avete presente il gioco, ecco, okay. Va bene, come funziona? Come funziona? Allora, tu Sono devi delle devi fare delle domande alle carte oracolari e mi hai detto che bisogna fare delle domande aperte. Sì, Cosa significa fare una domanda aperta? una domanda aperta è una domanda che non vuole una risposta sì e no, ma che vuole Okay? un può avere più mondi, più interpretazioni, perché le carte appunto non sono deterministiche, però ti danno uno spunto. Allora 02 92 94 7222 se volete telefonarci, vi facciamo interagire con le carte. Voi dite stop a un bel momento e Francesca estrae la carta. Facciamo così perché non possiamo fare in modo Sì, o diverso. ovviamente Oppure sono carte che comunque parlano alla persona stessa, quindi certo, comunque la domanda deve essere connessa alla persona che sta certamente, mandando. perché noi lo diciamo con larghi sorrisi, però è un Mh-mh. un lavoro estremamente serio il suo In ovviamente. realtà le carte le uso un po' più all'interno dei miei training di autoconsapevolezza per poter vedere qualcosa oltre a quello che No, noi io vi dico vediamo. fatelo perché prima l'abbiam fatto sia io sia Sveva ed è veramente un lavoro interessantissimo. Sono uscite delle cose molto carine, molto, molto, molto interessanti per proprio farsi ulteriori domande. Senti, se tu potessi fare apposta una domanda a una rosa, cosa le chiederesti? Chiederei un po' che cosa rappresenta lei per se stessa, che cosa ama di se stessa, visto che la rosa comunque è proprio il simbolo dell'amore, quindi noi le diamo una valenza. Ma effettivamente lei si vede anche lei così bella? Si Per vede anche lei perché così? hai le spine? Esatto, o Bisognerebbe perché hai le spine? Va bene. cosa ti servono. Senti, una parola che manca nel tuo lavoro, se manca, oppure se non manca, oppure se manca, se la vuoi inventare tu in questo momento proprio, oppure insomma una parola che vorresti ci fosse nel tuo lavoro e non c'è. Allora, parole ce ne sono tantissime. Ho fatto, un corso di Gibberish anni fa, che è proprio l'arte Perdonami, del un corso di? Gibberish, è l'arte del Spiega, spiega, nonsense. spiega tutto per favore perché Ehm, che Sveva e io prendiamo nota di tutto poi, Vai. il Gibberish è proprio il nonsense. Mh? Ehm,
si trova il linguaggio poi che usano i Minions o i bambini piccoli. Questo senso era stato, mi pare, codificato da Dario Ah, Fo a suo come tempo, no, certo. è molto, con queste parole così che aiutano ad aprire la mente, quindi ad andare oltre quello che noi abbiamo già codificato. A me una parola che è sempre piaciuta molto è stata questo Ciribam, che è il nome di un CD di musica per bambini piccoli, e gli dà proprio questo senso di stop del gentile, giocoso, leggero, proprio questo senso di libertà, Allora, libertà del linguaggio. siccome io qualcosina avevo intercettato, perché chiaramente noi le incontriamo prima le nostre ospiti, no, poi avevo anche chiesto: "Ti ricordi il verso di una poesia?" E lei mi ha detto: "No, ma no, Allora, uniamo il nonsense alla poesia. E quale miglior esempio di poesia nonsense se non Il lonfo di Fosco Maraini. Il lonfo non va terca, né gluisce, e molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego a bisce, sdilenca un poco e gnaggio s'archifatta." Questa mi ha sempre fatto morire. È bellissima, è frusco il lonfo, è pieno di lupigna a rafferia malversa e soffolenta. Se cionfi ti sbiduglia, mi fa morire, e t'arrupigna, se lugri ti batolla e ti criventa. Quindi adesso non andiamo avanti con il lonfo, però devo dire un capolavoro, un capolavoro. Scusate un secondo, mi dica. Sì, ma certo, se possiamo far vedere, certo, giustamente, grazie Sveva dalla regia, ci manda un contributo Sveva, vediamo se ci arriva, poi semmai lo sfumi un attimo. Il lonfo. Il lonfo. Il lonfo non va terca, Il lonfo non batenca, né gruisce, ne guince, è molto raramente barigatta. e molto la baretta baricanta. E quando soffia il bego, Quando soffia il ghego, bisce. ma tu non ride? No, Tu non ride? no, ricominciamo. Il lonfo. Il lonfo. Il lonfo non va terca, Il mostro non batenca, né gruisce, ne urinte, è molto raramente barigatta. e molto la baretta baricanta. Ma quando soffia il bego, vai. Quando soffia il ghego, Bisce, bisce, sdilenca un poco. diventa poco. E gnaggio. Beh, è diventato famoso questo video è stupendo perché lei proprio centra proprio il significato proprio pieno ed è quello che dicevi tu prima, di queste parole, no, che ci piacciono tanto anche ai bambini, no, c'è tanto significato nel gioco dei bambini. Che musica ti piace? Musica in realtà, mi piace, la musica un po' in senso generale. Poi quando ero più giovane amavo molto il punk, a volte il rock, Hai adesso capito. l'indie. Adesso appunto, avendo una bambina piccola, sono molto sulle musiche le musiche per bambini, però amo, per esempio, noi non abbiamo a casa la televisione, però gli unici 2 programmi che cerco in La qualche radio sì modo. però, La radio Ah, sì, okay. podcast, radio, Che beh, quindi vabbè. tutto quello che è un po' Okay. audio, Okay. quelli sì, quelli mi piacciono molto, e altrimenti appunto gli unici programmi che cerco di seguire sono poi il, Eurovision e Sanremo, quindi proprio Mh-mh. programmi di musica. Ah, okay, attuale adesso è l'Eurovision. Esatto. Senti, io mi volto e vedo che la nostra Francesca ha praticamente seminato lo studio di cose meravigliose, no, mi racconti cosa sono queste pietre che hai messo a terra e perché le hai messi? Ci racconti queste. Allora inizio a presentarvi un Dai, po' dai, che cosa presenta un po' qua. di cose, che Allora qui abbiamo delle cose meravigliose. Questo che vorrei farvelo vedere, non è un salamino, quindi non ci siamo ancora dati all'happy hour, non è un salamino, ma è una, salvia, giusto salvia questa? bianca, sì. Eccola qua, guarda di qua, brava. È salvia bianca, sembra un salamino, non è salvia bianca. Benissimo. Poi fammi vedere anche le altre pietruzze. Ecco, praticamente il nostro studio adesso è pieno di queste pietruzze a terra. Ecco, non so, vediamo se riusciamo a farle vedere così, Sveva.
Ecco, queste pietruzze qua bellissime sono, piccole, ma ce ne sono anche di più dove la metto? Di qua, aspetta, ce la posso fare? Okay, okay. Ce ne sono anche di più grandi, anche dove c'è Sveva, la regia, insomma. Raccontaci che dono ci hai fatto con tutte queste pietruzze. Una protezione, sono appunto lavorando con le energie che Mh-mh. sono proprio le energie alla fine sono sempre intorno a noi, alla fine abbiamo anche con le onde dei cellulari, riusciamo a comunicare grandi distanze, quindi sono comunque tutte intorno a noi. Queste erbe, perché poi questa è un'erba, questa in realtà poi ho anche del palo santo volendo, che è un Okay. bastoncino, aiutano proprio a, purificare un po' l'aria intorno per poter mantenerci più concentrate, più radicate anche su quello che stiamo facendo. E poi Palo il santo. sì, hanno diverso la salvia è più potente Mh. rispetto a un palo salvo. Palo santo invece ha un odore un po' più delicato e più Sì, è piacevole a molto volte. buono. Una volta son stata sgridata dalla nostra Erika Bacchi, che salutiamo. Ciao Erika, ti aspettiamo ancora, per come accendo il palo santo. Io praticamente le ho detto: "Senti qua, ma sì, anch'io lo uso a casa il palo santo." Praticamente lo accendo sul fuoco e lei m'ha detto: "No, non si fa così. Devi accendere la candela e accendere la candela il palo santo." Invece direttamente sui fornelli m'ha detto: "No!" Capito, insomma, quindi raccontaci anche E le della pietre sa invece esatto, queste quindi poi mh, ovviamente volendo io a casa ho anche gli smudge, quindi sono questi pietre sì pietre, erbe essiccate, si chiamano smudge, rametti è la okay. traduzione. Si può usare anche la salvia comunque di casa, comunque quella che abbiamo qua. Queste sono più potenti, la salvia bianca è più potente. Mh. E poi le pietre, queste qua sono delle ematiti, che Sì, sono se vedi sì, hanno questo effetto ferroso. bellissima l'ematite. Le ho messe agli angoli dello spazio dove siamo noi, proprio per mantenere questa pulizia, perché una volta che si pulisce uno lascia un Ma po'. quei cosi lì cosa sono? Questa invece è la allora Oddio. allora Sì, questi sono delle falli pietre. vedere. Sì, questa è un'altra cosa, aspetta un secondo, Ah. ti capisco questa, che questi sono cristalli proprio Ah, perché comunque okay, lavoro anche con i cristalli, okay. facendo trattamenti proprio con di crystal healing, che è un cristalloterapia intuitiva, e un altro strumento invece che uso come operatrice è il Dien Chan, che è la multiriflessologia facciale vietnamita, e Ah-ah. questi sono i 2 strumenti base che porto sempre con me, non so quanto si veda, ma va bene, Sì, si che vedono servono adesso. più per cercare i punti, perché oh. Ah, ecco qua che Si meraviglia. lavorano il Dien Chan lavora sul corpo, come dicevo prima, mentre il Theta lavora su più della Mh. parte mente per poi stare meglio noi nel corpo, il Dien Chan lavora sul corpo, quindi lavora sul sintomo, ma anche sulla pelle, sulla bellezza. Quindi una persona che mi arriva con un mal di testa come la Oh. Luisella o come sì, Luisella ci oggi sono mal di alcuni testa. punti che ma anche per pochissimi minuti ti riducono veramente il dolore di un 80%, quindi tu stai molto meglio. Quindi il Dien Chan è immediato perché si è scoperto in realtà è abbastanza recente comunque, in Italia è dal 2012 e Okay. nel mondo è dal 1980 in Vietnam. Quando torni a trovarci? Perché così almeno facciamo un po' di sedute così in sveva tu e io, Provate un capito? po' di Okay. cose nuove. Esatto, esatto. Allora, ti ricordi per caso un gioco il gioco preferito da bambina? Il gioco da preferito da bambina era una bambola in pezza Dai. che portavo sempre con me, un po', adoro sempre queste cose artigianali, queste cose fatte col cuore proprio, e la bambola in pezza penso che Che bello. rappresentasse Sì, proprio sì, quello. L'ho sì. ritrovata poco tempo fa e mi son scese le Ma lacrimucce. dai, ma che tenera. Senti, ti ricordi una conta che facevi da bambina? Mia madre diceva sempre questo amblimblone, goccia di limone, goccia d'arancia o che mal di pancia. Non chiedetemi né Fantastico. da dove venga né com'è, però se devo pensare a una conta mi viene in mente questa. Senti, invece una trasmissione che guardavi da bambina quando ancora ti guardavi la tele, visto che adesso non la guardi più, una trasmissione che guardavi da piccola? A casa c'erano sempre programmi, quelli un po' pre-serata Mh-mh. o subito dopo cena insomma, un po' con le parole, quindi c'era il famoso Jerry con il passaparola, quindi proprio per Ci sta dicendo che è molto sbizzarrirti. piccola. Noi guardavamo Carosello, lei no. No. E qui ci ha detto la sua età praticamente, è giovanissima, giovanissima. Allora, prendiamo la macchina del tempo. Dove andiamo?
Allora, mi piacciono appunto lavorando con queste cose di Mh. energie, anche, di mondi diversi un po'. Mi Mh-mh. piace molto mi piacerebbe anche andare in visita in Egitto, quindi Egitto, il tempio Mh. proprio di Cleopatra, dove usavano molto questi talismani, Mh-mh. usavano molto anche c'era un forte contatto ehm, con gli spiriti e con le anime dei trapassati. Quindi sarei curiosa un po' di scoprire un po' di più come comunicavano e che cosa gli arrivava. E poi parlando un po' di altri mondi, un altro che mi piacerebbe molto è Atlantide, che appunto non si sa molto, non si sa niente, però sarei curiosa mi piacerebbe vedere s c'era, non c'era, cosa c'era, come funzionava. Chissà. Parlando di cristalli, si racconta che comunque ci sono questi Atlantide era un posto dove c'era una forte connessione con i cristalli e con le tecnologie, e quindi proprio vedere come comunicavano con la telepatia utilizzando questi cristalli. Questo è quello che ho letto e so. Allora 02 92 94 7222, approfittate per parlare con noi 2, ma soprattutto con lei, la nostra ospite di oggi, Francesca Russo. Dove ti trovano? Hai un sito? Hai Ho una un sito, mail? sì, ho un Com'è? sito Eh. www.francesca-russo.it. Prendete nota, francesca-russo.it, così poi le potete fare tutte le domande, ma potete intervenire anche in diretta se volete, così proviamo a guardare le carte, cosa ci dicono. Dai, su, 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 siate curiosi, chiamateci. Allora, se tu fossi un supereroe, tipo quelli della Marvel, che superpotere avresti? Ehm, Mi piacerebbe un po' parlare col tempo, quindi muovere un po' il tempo, quindi Oh. essere in altri, spazi, in altre dimensioni, quindi poter viaggiare Ah, in che questi. meraviglia. Senti, 3 sostantivi o 3 animali che ti definiscono. Allora, a me piacciono molto i felini, mi piacciono Mh-mh. molto i gatti, non ne ho, però comunque mi piacciono molto come animali e mi ritrovo molto proprio Mh. perché sono molto misteriosi, tornando agli egiziani, sono Eh proprio sì. l'Egitto antico Egitto erano proprio degli animali simbolo, quindi Sì. rappresentano un po' il mistero, la libertà. Il gatto è sempre va per i fatti suoi. Senti, visto che non hai un animaletto in casa, allora ti No. propongo, no, una cosa: se tu potessi, avere un amico immaginario, no, sceglieresti un gatto, un cane? No. Un drago o un unicorno? Eh. Ti direi un drago, Ecco. perché Così comunque accende meglio il palo santo, sì, vedi, per anche. esempio, anziché attaccare E non avrei bisogno di pietre intorno, sicuramente mi esatto. protegge. Sì, esatto, il drago e poi non so, lo vedo sempre come un gran cucciolone, quindi probabilmente riuscirebbe a portarmi anche come l'unicorno in giro, quindi a volare in cielo, però allo stesso tempo anche a proteggermi, quindi questa forza. Poi non so, io nella mia immaginazione lo vedo proprio come un essere comunque molto dolce. Sì, tranne quando gli viene un colpo di tosse, lì sono guai per tutti. "Ah, mi brucia un po' la gola", ma va, è strano. Senti, che tipo di viaggiatore sei? Adoro viaggiare. Viaggio sempre zaino in spalla, Mh-mh. quindi, ho il mio, backpack, il mio zaino della Osprey blu da 36 litri, quindi non è neanche grandissimo, che ho preso nel primo cammino che ho fatto nel 2016, la Francigena, da Lucca fino a Roma, son stati 18 giorni di cammino, più altri giorni in giro per l'Italia, è stato un mese di viaggio alla scoperta proprio dell'Italia. E non Ehm hai scritto un libro? No, avrei vari cammini, perché oltre a quello ne ho fatti un altro paio. Però no, mi piace molto poi il viaggio lo trovo molto stimolante proprio per aprire la mente, per scoprire nuovi mondi. Sì, però sul cammino ne avrei da dire E tantissime. appunto, appunto per quello, quando vuoi scrivere un libro chiamami. Allora, vediamo, se potessi tornare indietro, proprio all'inizio della tua carriera, che consiglio daresti a te stessa? Di affidarsi molto di più all'universo e un po' ai segni e poi a quello che so, perché comunque è stato è stato un percorso comunque molto accidentato, Mh-mh. faticoso, proprio parlando di energie, devi essere pulito, canale, quindi Mh. e adesso seguo moltissimo i segni e
devo dire che poi riscontri ce li ho. Allora, siccome anch'io seguo i segni della nostra Sveva, facciamo qualche minuto di pausa. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. La tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce. Oscurità. L'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Allora, cari radioascoltatori, siccome non avete chiamato, facciamo noi per voi. Allora, intanto vi ricordo 0292947222 per parlare con noi due, ma soprattutto per parlare con lei. In questo momento adesso io chiedo alla nostra Francesca di lavorare un attimo con noi con le carte. Quindi chiederò una carta per voi, radioascoltatori, per tutti voi, un bellissimo messaggio per voi. Vediamo cosa ci dicono le carte. Allora, la pesco io, la pesco ovviamente, pesca dalla rete, pesca anche dalla carta, pesca da qualsiasi, la pesco io quindi. Allora, prendiamo quella che ci sembra più luminosa. La giro? Ma signori, è bellissima! È molto bella! È una cosa che a me piace tanto anche. Vai, fagliela vedere bene. Signori, abbiamo pescato per voi la carta dell'intuito. Raccontaci cosa dice di bello questa carta, perché son sicura che è un messaggio bellissimo per i nostri radioascoltatori. Vai! Intuito è Vediamo proprio se un po' la quello vedete bene? di provare a seguire proprio quello che stavamo dicendo prima, i segni. I segni sono l'intuito, proprio di lasciare andare un po' la troppa mente, la troppa razionalità e ogni tanto, poco alla Ecco volta. qua. Che bella, che è bellissima. Intuito. Poco alla volta di affidarsi un po' all'universo e vedere, quindi invito i radioascoltatori a provare anche loro un po' a seguire un po' cosa gli dice un po' il corpo. Sapete che io gioco con le parole.
Qual è la parola che c'è dentro a intuito? Tu? Ci siete voi, tu? Nella parola intuito ci siamo sempre noi. Io gioco con le parole, non è quello il suo significato, però va bene, grazie. Allora, andiamo avanti con un'altra domanda. Comunque voi potete chiamare 0292947222 per parlare con noi due e per provare a estrarre una carta, anche voi. Allora, di cosa hai paura? Tante Bella paure. domanda. Ma no, tu hai Ehm, tutte queste cose meravigliose che ti supportano. Quello sì, però diciamo che la paura è stata grande, è stata proprio quella di fallire, di sbagliare, Mh. proprio di farsi un po' troppo guidare dal razionale e quindi di non affidarsi. Ma è una paura o uno stimolo secondo te questa paura? È uno stimolo fin quando non diventa paralizzante. Le Ecco, paure sono esatto. sempre qualcosa che in qualsiasi tipologia di paura è positiva se è uno stimolo all'azione, però quando inizia a bloccarci e a non farci muovere, a farci venire l'ansia Ah, addirittura, l'ansia no, vi prego. a quel punto diventa negativa. Allora, siccome voglio farvi un altro regalo, vi facciamo ascoltare una canzone di uno dei miei cantanti preferiti in assoluto, una canzone meravigliosa. Mettetevi davvero in ascolto e godetevi questa canzone con noi. Vorrei entrare dentro i fili di una radio e volare sopra i tetti delle città, incontrare le espressioni dialettali, mescolarmi con l'odore dei caffè, fermarmi sul naso dei vecchi mentre leggono i giornali, e con la polvere dei sogni volare, volare, al fresco delle stelle anche più in là. Sogni, tu sogni, nell'aria dei sogni. Vorrei girare il cielo come le rondini e ogni tanto fermarmi qua e là, avere il nido sotto i tetti al fresco dei portici e come loro quando è la sera chiudere gli occhi con semplicità, eseguire ogni battito del mio cuore per capire cosa succede dentro e cos'è che lo muove, da dove viene ogni tanto questo strano dolore. Vorrei capire insomma che cos'è l'amore, dov'è che si prende, dov'è che si dà. Sogni, tu sogni, nel cielo dei sogni.
Ed eccoci di nuovo qui. Allora, vi siete goduti questa bellissima canzone insieme a noi? Io ve lo ripeto, 0292947222 per parlare con noi due, ma soprattutto con lei, con la nostra Francesca Russo, che è così generosa di informazioni. Allora, in quale città vorresti vivere? Allora, a me vivere un po', ti direi un po' in tutto il mondo, Okay. perché in realtà ci sono alcune città che mi piacciono particolarmente. Ma dillo alla nostra Sveva dove vorresti vivere, che Sveva è contenta. Vivere mi piace molto Lisbona, mi No, piace anche molto era un'altra Roma, la risposta. Vedi, le piace Roma a però non Sveva. andrei a vivere a Roma. Ah no? No, è per quello. Ah, mi spiace Sveva, Eh. niente, abbiamo sbagliato. A Roma diciamo che mi piace un sacco Mh. da visitare come turista e ha un sacco di storie, di cose da vedere, la trovo proprio la città più bella del mondo, insieme a Lisbona appunto, però non andrei a vivere perché devo dirvi che l'organizzazione che c'è a Milano, la praticità, no. Ma sì, ma un po' di confusione va bene. Io ci vado invece a vivere a Ah. Roma, mi trasferisco a Roma, basta, deciso. Va bene, immagina di poter lavorare senza internet per 1 settimana. Come ti organizzeresti? Cosa faresti? Tu dici: "Ma che meraviglia", ma magari ma senza proprio connessione, neanche WhatsApp, niente? Mi è capitato in cammino, Okay. che un po' era quello che mi era arrivato, che mi avrebbe dato delle grandi ispirazioni, e così è stato. Quindi camminare in mezzo al bosco, parlando con me stessa, in realtà ad alta voce devo dirvi, per me funzionava bene, perché mi aiutava a mettere i pensieri uno dietro l'altra, come un journaling. Ma da E sola sì, eri? Da sola, sì, da ad sola? Europa, sì, ero proprio da sola in mezzo al Ah. bosco, mi avevano consigliato perché non provi a parlare registrandoti, e così. Ad Europa dove c'è il santuario di Europa? Sì, era una delle Ah. tappe, un paio di tappe in Ah. realtà le ho fatte così, non ho beccato nessuno. Quindi sì, quindi sicuramente una cosa che farei sarebbe quella camminare in mezzo al bosco, per rimanere in contatto con la natura e avere le giuste ispirazioni per poter procedere, che appunto come dicevamo i segni, l'intuito sono quelle cose che Poi ti è un aiutano. posto molto suggestivo comunque quella zona, Anche il un po' cammino è anche un molto po' bello. misteriosa, quella zona, un po' suggestiva e misteriosa. Va bene, senti, una cosa che ami di te. Ehm Non lo sai? no, ci sono tante cose in realtà che Cambiamo mi piacciono, domanda. diciamo che di me in realtà amo molto, l'allegria e l'entusiasmo, Mh. che ho sempre un po', sì, l'allegria e l'entusiasmo Allora sei direi. nel posto giusto, perché questa trasmissione è piena di entusiasmo ed energia e voi, mi raccomando, io ve lo dirò fino allo sfinimento, 0292947222 per parlare con noi 2. Fatevi sentire, avanti su. Ma guarda che bella la pianta che si vede oggi inquadrata, ma tu guarda, vedi, oggi abbiamo inquadrato anche la pianta, ma che bella inquadratura. Prego. Quindi esatto, Quindi esatto, l'ho interrotta, ma fa niente. ritorno di là. No, vabbè, comunque sì, diciamo che amo molto lo spirito, allegro, ottimista, è proprio questa condivisione, ospitalità, un po' accoglienza che è un po' sempre. Ma tu Se hai anche devo degli occhi bellissimi, perché non lo dici? Se devo parlare di cose un po' più fisiche, esatto, un po' più legate all'esteriorità, ti direi proprio lo sguardo, che poi è sempre lo specchio dell'anima. È Quindi argento vivo signori, ce l'ho qua e veramente ha uno sguardo che è vivissimo proprio. Va bene, adesso non che non abbiamo riso su riso fino adesso, ma adesso devi impegnarti. Facci ridere. Cosa faresti di buffo se tu fossi invisibile per un giorno? mi divertirei un sacco. Vai, lo sapevo, sfondiamo una porta aperta. Cosa faresti? Beh, Birichina, cosa faresti? andrei a fare i solletti con le persone per strada. No, vabbè, adoro. Prova a immaginare un po' come si comporterebbero tutti quanti che si contorcono tutti intorno e che iniziano a ridere. Sarebbe decisamente esilerante. Beh, chi me fai venire un infarto, perché a me in genere quando fanno 'sti scherzi qui poi urlo e urlando faccio venire l'infarto poi a quelli che sono in fianco a me, quindi pericolosissima. E allora possiamo andare con la risata. Vai con la risata.
Benissimo. Allora, come diceva il grande Enzo Tortora, adesso entriamo nel vivo delle trattative. Quale libro ha cambiato il tuo approccio al lavoro? Ce ne sono stati Che bei sospironi diversi. che fai, è bellissimo I perché libri mi piacciono molto, quindi trovo sempre grande ispirazione. Ce n'è uno che mi è piaciuto particolarmente, Mh. che si chiama Anatomia della guarigione di Erika Poli, Mh-mh. che, l'ho trovato, più che cambiato approccio, mi ha aiutato a mettere un po' i mattoncini uno sopra l'altro, Okay. perché dà un po' di scientificità, parla comunque della visione olistica, quindi dell'individuo, e anche proprio delle teorie scientifiche che ci sono un po' a confermare questo approccio olistico dell'individuo, parlando anche di convinzioni limitanti, quindi tutte cose che comunque con il Theta con il Theta Healing Mh-mh. noi vediamo, io pratico anche sulle persone, però avere anche qualche spunto scientifico da un altro punto di vista, da qualcuno che non fa Theta Healing, è stato molto illuminante. Quindi un bellissimo Interessante. libro, nel caso vogliate approfondire un po' la spiritualità, la parte olistica, però anche come aiuta allo stare meglio, quindi alla guarigione. Devo dire che ci sono alcune persone, no, che sono un po' scettiche o che magari hanno anche un po' paura. Devo dire che non fa paura niente di tutto quello che fa lei. Io anni fa non ti conoscevo, tu probabilmente eri ancora una bambina a questo punto, data la tua età, visto che guardavi Gerry Scotti, non Carosello come me, probabilmente sei molto più giovane di me. Però, ho fatto delle sedute, si chiamano giusto, di Theta Healing tanti anni fa con un'altra professionista, eccetera, e devo dire che è tutto molto interessante, non c'è niente che possa far male o, è tutto molto soft, è tutto molto delicato, è tutto molto fatto nel rispetto della persona e fin dove una persona vuole andare va, poi si ferma, no. Senti, qual è il consiglio o comunque la cosa più strana che ti sei sentita dire nel tuo lavoro? A me Io sui piace, sospironi, io sui benissimo. sospironi. Qui ho una grande difficoltà a risponderti a questa domanda, però devo dirti che adesso con le nuove tecnologie, un consiglio è stato quello del prova a è vero la sorellanza, però è vero anche un provare a farsi supportare un po' a volte dall'intelligenza artificiale per poter aiutare a indagare dentro il Allora, propria visione. apriamo un capitolino su queste cose. Se vi becco, se vi becco che scrivete i testi con l'intelligenza artificiale e poi comunque li pubblicate su LinkedIn paro paro, vi si sgama. Ve lo dico subito, ve lo dico subito. Non usate l'intelligenza artificiale per scrivere i testi, perché tanto vi si sgama, perché si capisce, perché sono praticamente fatti in modo particolare, strutturati in modo particolare, quindi non fate il copia e incolla, ha ragione lei, fatevi aiutare come se fosse un assistente virtuale, ma non usatela per i testi, ci siamo ancora noi editor al mondo, vi prego, Sì, no. affidatevi a noi, ai copywriter, agli editor, ai ghostwriter, facciamo benissimo ancora il nostro lavoro, vi assicuro. Però l'intelligenza artificiale è indubbiamente uno strumento molto utile, ma non usatela per scrivere i testi, chiamate noi per i vostri Sì. testi, santa È polenta. molto io lo trovo sempre molto utile per più aprire la mente, quindi per poter avere altre prospettive, altri punti di vista, che a volte appunto avresti bisogno di un gruppo, un focus group, un gruppo di persone che possa darti un aiuto, invece Ma certo, quando sei perché da tu solo. interagendo con l'intelligenza artificiale, che poi in realtà non è un'intelligenza, è un modello linguistico predittivo. Okay, benissimo. La penna è caduta, ma la lasciamo a terra insieme alle pietre di Francesca. Allora, cosa succede? Che lavora per affiancamento sostanzialmente di parole, quindi non è che è un'intelligenza, voi le parlate in un certo modo, a un bel momento quella, no, impara da voi e non è né più né meno quello che ha sempre fatto Google fino adesso, ogni volta che voi facevate delle ricerche online, alla fin fine vi uscivano sempre le cose che andavate a cercare. Quello era già un sistema di intelligenza artificiale che, ripeto, non è un'intelligenza, ma lavora proprio come sistema predittivo linguistico. Ergo, state attenti, perché poi alla fin fine i testi che scrivete con l'intelligenza artificiale sono tutti uguali. Quindi, se avete bisogno di un editor o di un ghostwriter, chiamate professionisti che esistono ancora e sono umani in carne ed ossa, come me ad esempio. Va bene, andiamo avanti. Qual è la sfida più grande che hai dovuto affrontare nel costruire la tua attività? Come dicevo prima, lavorare molto su me stessa, quindi proprio su autosabotaggi della mente, quindi ovviamente quello che faccio poi con il Theta per gli altri è quello che ho fatto anche per me, quindi Certo. diventare
canale, nel senso del, rilasciare un po' tutte queste vecchie convinzioni, vecchi modi di fare, e farmi seguire più l'intuito rispetto alla ragione, Tra le alla tante discipline mente. che hai fatto, per caso hai fatto anche yoga della risata? Sì. Ah, vabbè, lo sapevo, immaginavo, guarda. Anch'io lo facevo yoga della risata, è divertentissimo, è divertentissi Dai, puoi farlo? Sei ancora una professionista Sì, no, ti non lo uso prego, molto, però sì. facciamo fare radioascoltatori, mi raccomando, ascoltateci. Facciamo fare un 3 secondi di yoga della risata, gli spieghiamo come funziona. Ragazzi, potete farlo anche voi perché l'importante è ridere almeno 10 minuti al giorno. E lo yoga della risata che cosa vi aiuta? Vi aiuta a ridere in modo spontaneo, no? Quindi ridete di diaframma, che è insomma, lo abbiamo tutti, quando si respira col diaframma è la respirazione funzionale migliore in assoluto. Detto questo, a te la parola, facci ridere con lo yoga della risata, poi dopo siamo qui anche per altre 3 puntate, nel senso poi torni. Dai! Sì, di solito c'è queste 3 parole che si ripetono tutti insieme, Vai, quindi ripetiamolo, e certo poi che dopo si ripeto. parta come hai detto tu benissimo, si Esatto. stringe il diaframma e si inizia a ridere. Perché il cervello non riconosce da dove arriva le endorfine, cioè le endorfine vengono scatenate lo stesso, sia che stiate ridendo con una risata spontanea, sia che state ridendo con una risata spintanea. State ingannando il cervello. Quindi signori, ridete, che il cervello non se ne accorge se è una risata vera o una risata finta, però fatelo col cuore, è quello l'importante. Vai! Oh, oh, ah, ah, ah. Oh, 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 ah, ah, ah. Oh, oh, ah, ah, ah. Oh, oh. Signori, guardate che 0292947222 per parlare con noi due o per ridere con noi due. Io ve l'avevo detto di stare attenti. Andiamo avanti. Cosa ti fa dire ogni giorno sono sulla strada giusta? Seguire un po', vedere un po' le persone intorno a me che, hanno dei riscontri positivi o anche alla fine dei training le persone che arrivano e sentono appunto di avere avuto dei nuovi stimoli, delle nuove consapevolezze, proprio aiutare le persone a vedere il mondo un po' anche da altri punti di vista. Allora, abbiamo 5 minuti. Partiamo con la Mission Impossible. Allora, abbiamo 5 minuti. Voi non mi avete accontentata oggi però, Signor Walter, insomma, non ci ha chiamato oggi. 0292947222 per parlare con noi due, ma soprattutto adesso abbiamo 5 minuti in cui ci dici quali sono i 3 consigli per i nostri radioascoltatori. Poi se ci avanza tempo andiamo avanti a farci le nostre bellissime chiacchierate e poi tu prometti di tornare però, perché noi ne abbiamo tantissime di cose da dirci ancora. Vai, parti con i 3 consigli. Beh, il primo è proprio osservare i segni che si pongono davanti a noi, quindi riuscire a, vedere che cosa sta funzionando. Quindi quando osservare i segni è proprio vediamo quando qualcosa, va avanti bene, oppure quando magari troviamo una porta sbarrata, quando non ci rispondono più. Ci possono essere molti motivi per cui, quello che stiamo facendo non sta fluendo e questo è un segno nel dire okay, magari cambio modo, magari Basta, non allora non vi dico troppo. più di telefonare, visto che non avete telefonato oggi, non ve lo dico più, basta. Vai. Poi appunto avere fiducia nell'universo, quindi, se siamo qua su questa terra comunque abbiamo qualcosa da affrontare, per poter evolvere e poter andare avanti come anime. Quindi aver fiducia che tutto quello che è arrivato ha comunque un suo senso, anche se nel momento magari non lo troviamo, lo troviamo estremamente troppo sfidante, probabilmente abbiamo bisogno di stare in quel momento nella nostra sofferenza per poter poi migliorare e essere ancora migliore in questa vita. E in ultimo, proprio ascoltare il proprio corpo, le proprie sensazioni quando stiamo prendendo delle decisioni, quando a volte parte il nostro razionale: "No, devo fare così", però poi il nostro abbiamo un dolore lancinante al petto, allora magari proviamo a fermarci e dire: "Aspetta, perché ho un dolore lancinante al petto? Che cosa mi sta dicendo?" Prima di andare solo col razionale, provare anche proprio ad ascoltarci noi stessi.
Allora, qual è la tua ricetta di donna per i nostri radioascoltatori? Allora, una donna sicuramente serena, conscia di se stessa, una donna che sappia ascoltarsi e sentire il proprio corpo, e che, sappia ascoltare la sua verità, quello che proprio il suo corpo, le sta raccontando e abbia quindi amore per la vita. Senti, allora, di tutto il testo della nostra stupenda, bellissima, meravigliosa canzone interpretata da Ornella Vanoni, non lo trovo il testo, ma sicuramente tu te lo ricordi. Ah no, eccolo qua, vediamo. Qual è sì, l'espressione, qual è la frase che ti piace di più? Qual è il verso che ti piace di più, oltre alle risate che ci siamo già fatti? A me è piaciuta molto un po' la seconda riga già, quindi l'espressione fiera che non è un rifiuto. Quindi proprio questa potenza, questo conoscere chi si è, perché quando una persona è così fiera è perché sa che vale, sa che si ama, si vuole bene, e sapere che non vuol dire che il suo essere se stessa non è un rifiuto verso l'altro, ma è semplicemente un valorizzarsi e un credere in se stessa. Certo. Senti, noi credo che abbiamo finito. Allora, partiamo con i saluti. Innanzitutto grazie, Grazie a grazie te, per essere Rossella. stata qua con noi. Torna sicuramente con le tue carte, con le tue pietre, col Paolo Santo, con tutto quanto. Io saluto e ringrazio i nostri radioascoltatori, vi ringrazio tutti, vi mando un super abbraccio, ringrazio la nostra Sveva alla parte tecnica e vi auguro buona continuazione con le trasmissioni di Radio Libertà. Alla prossima, ciao. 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 Avete ascoltato Pesca dalla rete, le voci fiere di una nuova prospettiva.